Romolo e Remo. Sulle rive del Tevere, in una povera capanna, abitavano un vecchio pastore di nome Faustolo e sua moglie Laurenzia. Una sera Faustolo sedeva stanco sulla porta della capanna, mentre Laurenzia preparava lo scarso cibo serale. All'improvviso dal bosco si intese un fruscio e laggiù verso il fiume un'ombra scura scivolò fino alla riva. Faustolo pensò di andare a vedere cosa stesse accadendo. Disse alla moglie di aspettarlo e avanzò cauto verso la riva del Tevere. Per le piogge recenti il fiume era allagato nei campi. Il terreno era cosparso di larghe pozze d'acqua. In una di quelle pozze, ai piedi di un albero, Faustolo vide una lupa enorme e due bambini che si nutrivano del suo latte. Credeva di sognare, si ritirò pian piano e tornò alla capanna. Qui iniziò a raccontare alla moglie la scena della lupa che allattava. Prese la moglie per un braccio e la trascinò fuori verso il fiume. Poco dopo i due piccoli trovatelli riposavano al caldo nella capanna di Faustolo e Laurenzia. In pochi anni i ragazzi divennero forti e buoni, anche se un po' selvaggi e rissosi. Faustolo li aveva chiamati Romolo e Remo. Essi lo rispettavano come un padre. Ogni giorno i due si spingevano sempre più lontano dalla capanna in cerca di nuove avventure. Una volta cresciuti, Romolo e Remo conobbero le loro origini proprio parlando con lo stesso Faustolo, che in quegli anni si era informato per conoscere chi fossero i trovatelli. Romolo e Remo erano figli del dio Marte e della vestale Rea Silvia, figlia di Numitore, re di Albalonga. A Numitore era stato tolto il potere dal fratello Amulio. Tutti discendevano da Ascanio, figlio dell'eroe troiano Enea e della italica Lavinia. Alla nascita dei gemelli, re Amulio aveva ordinato di ucciderli. Ma i servi avevano avuto pietà dei bambini, li avevano messi in una cesta abbandonandoli alla corrente del Tevere. Il fiume in piena li aveva trascinati così fino ad una grotta collocata alla base del Palatino. Qui i gemelli sarebbero così stati allattati dalla lupa vista da Faustolo. I gemelli, appresa la loro discendenza, andarono ad Albalonga e uccisero re Amulio. Romolo e Remo rimisero sul trono il nonno Numitore, che diede loro il permesso di fondare una città. Subito i due cominciarono a litigare sul luogo dove costruirla. Romolo preferiva il Palatino, Remo l'Aventino. Decisero di osservare il volo degli uccelli. Il fondatore della città sarebbe stato chi dei due ne avesse visto il maggior numero. Romolo ebbe la meglio e scelse il Palatino. Romolo prese così un aratro e tracciò un solco per segnare la cinta della città che da lui fu chiamata Roma. Era il giorno 21 aprile 753 avanti Cristo. La nascita della nuova città segnò la fine della vita di Remo. Era stato stabilito che nessuno, per nessuna ragione, potesse passare al di là del solco senza il permesso del fondatore di Roma. Ma Remo, invidioso oppure per burla, lo oltrepassò con aria di sfida e, ridendo, esclamò: «Guarda com'è facile! Guai a te!» Romolo, pieno di ira, si scagliò contro Remo. Impugnata la spada, lo uccise, esclamando che chiunque avesse offeso il nome di Roma doveva morire. Romolo rimase solo, governò Roma saggiamente. Poi un giorno, durante un temporale, sparì, rapito in cielo da Marte.